Wine Soundtrack Educational Impara con noi a muoverti tra i termini più diffusi e utili nel mondo del vino Ascolta il termine di oggi Impreciso Vino non pulito, perciò non integro Che presenta odori o sapori estranei a quelli del frutto Originati da un'impropria vinificazione Sinonimo anche di sporco e perturbato Difetto grave Significativo di una problematica, vicenda vinificativa Hai trovato utile il termine di oggi? Segui Wine Soundtrack su Facebook, Instagram e Twitter